Vieni di gira che ti devo insegnare a fare una cosa Guarda eh Comincia a prendere note prestino ma bisogna sempre partire Preparazione della scala magari te la faccio io Andiamo L'examen ventiduesimo Non ci ricordo più niente Non so due anni e non è una vita Guarda amore Tra tredici anni tocca a te E fra quattordici a Ciccio Dopo saranno i due C'è droga non c'è il buco dello zono non mi fa Cacchè tutte E fra tredici anni tocca a te E fra tredici anni tocca a te